Siamo consapevoli del fatto che il titolo di questo nuovo video possa indurre taluni a credere che l'argomento trattato si basi su elementi leggendari, o peggio ancora, di fantasia, ma non è così. Seguendo il filmato fino alla fine, si potranno infatti acquisire tutti quegli elementi di accertata storicità su cui esso si basa e di cui riferimenti bibliografici si riportano in descrizione, quale opportuno strumento di approfondimento dell'argomento. Buona visione! I Templari costituivano un particolare tipo di ordine religioso che si componeva essenzialmente di cavalieri provenienti da tutta Europa. Di fatto, con la loro nascita, il cui primo passo ufficiale viene fatto risalire al Concilio di Nablus del 1120, si realizza in Occidente una vera e propria rivoluzione socioculturale. Essi, cioè, rompono l'antico schema sociale medievale, composto da tre fondamentali categorie: laboratores, laboratori, bellatores, guerrieri, ed oratores, religiosi, e ne istituiscono una nuova, una sorta di ibrido, costituito per metà da bellatores e per metà da oratores, ovvero da monaci guerrieri. Il nome scelto fu quello di poveri cavalieri di Cristo e del Tempio di Salomone, poi semplificato in Templari. L'origine del nome è legata alla loro prima sede, una delle residenze di re Baldovino II di Gerusalemme, a quel tempo nota come Tempio di Salomone. La loro originaria finalità istituzionale era quella di proteggere i pellegrini cristiani. L'Ordine dei Templari riceverà riconoscimento ufficiale della Chiesa con il Concilio di Troyes del 1129, essenzialmente grazie all'autorevole sostegno di San Bernardo di Chiaravalle. Il consolidamento definitivo della potenza templare avvenne nel 1139, quando Papa Innocenzo II sancì l'assoluta autonomia dell'ordine e la sua diretta dipendenza dal pontefice, con la bulla Omne Datum Optimum. Da quel momento l'ordine si estese, oltre che in Terra Santa, anche in tutta Europa, ove sorsero numerose sedi. Queste ultime avevano il compito di rifornire di uomini e di mezzi alimentari, economici e militari le proprie domus d'oltremare. Con la caduta di Gerusalemme in mano islamica nel 1187, i Templari trasferirono la loro principale sede ad Acri, che a sua volta venne persa dopo un'eroica battaglia nel 1291, assieme a tutta la Terra Santa. Spostarono così la loro casa madre a Cipro, ma per poco, a causa della sopraggiunta fine del loro ordine. Infatti, già nel 1307 avrà inizio l'infame persecuzione ordita dal re francese Filippo il Bello, che porterà al loro scioglimento nel 1312. Prima di procedere nel nostro viaggio storico, vi ricordiamo che per essere sempre aggiornati sui nostri video potete iscrivervi al canale. Naturalmente, se il nostro lavoro vi è piaciuto, lasciateci un like. Grazie. Tra i più autorevoli studiosi italiani di storia templare vi è senza dubbio Simonetta Cerrini, autrice di ben 4 libri sull'argomento. Tra essi figura anche una pregevole ricerca su tutti i manoscritti templari sopravvissuti fino ai nostri giorni, il cui scopo dichiarato è quello di realizzare un'edizione critica della regola dei monaci rosso crociati. Ebbene, tra i codici membranacei più interessanti figura il manoscritto di Parigi. Ad esso è legata la storia di un alfabeto segreto che Charles Hippolyte Maillard du Chambord, uno studioso francese autore nel 1840 di un'opera sulle regole e sugli statuti segreti dei Templari, annunciò di aver scoperto. La sua indagine partì dalla notizia di un presunto alfabeto templare, scoperto e pubblicato nel 1810 da un prete di nome Henri Grégoire, grazie alla quale ritenne di aver individuato sul documento parigino 3 lettere segrete, ovvero C, G, U. Esse sarebbero state ricavate dall'interpretazione di, a suo dire, enigmatici simboli, composti da triangoli e punti.
In realtà, come riporta Simonetta Cerrini nel suo libro, grazie ad un'accurata analisi ottica mediante lampada UV, è emerso trattarsi soltanto di relitti grafici di uno scritto reso illeggibile dal tempo. Così, grazie a questa tecnica, il testo è potuto ricomparire. Si trattava di una serie di parole scritte in lingua doc e in un latino maccheronico, con l'aggiunta sporadica di alcune lettere dall'alfabeto greco, la cui analisi filologica ha permesso, inaspettatamente, di scoprire che si tratta, di fatto, di una vera e propria formula magica. Quest'ultima, peraltro, si presenta scritta in una forma davvero particolare, in quanto quasi ogni termine appare separato da croci. Per il lavoro interpretativo, la studiosa si avvalsa anche della consulenza specialistica della paleografa Mirella Ferrari e della filologa Geneviève Zenor. Tale approccio interdisciplinare ha consentito di scoprire l'effettiva esistenza di un testo paraliturgico, contenente veri e propri incantesimi. Vediamo in dettaglio di cosa si tratta. La prima parte si presenta così. Non fin soncha et breto de lanza sapa, ale artar denas, tresenor dici, i suscript signs e ai, ua in salli, fereho fustarenam. Non ferm foncha et breto de lanza sapa, ale artat denar tresen hordici. Fera suscript signs e ai, ferua in salli, fere ho, ferus et tavenaim. Ma qual è il suo significato? Purtroppo la citata studiosa afferma, in tutta onestà, di non averlo ancora scoperto, invitando i suoi lettori a tentarne la decifrazione. Alcune righe dopo, però, il documento riporta una più chiara formula magica, il cui senso è stato, questa volta, in parte individuato. Le parti decifrate dalla professoressa sono quella iniziale e quella finale. Queste si presentano più o meno identiche e la Cerrini le traduce così. Questo è il mio nome, la Santa Trinità. Invece il significato della parte centrale rimane ancora ignoto. Poco oltre, il documento riporta la seguente sentenza di chiara derivazione biblica. Tu sei l'alfa e l'omega, in te vi è il mezzo ed il fine. Invece, un vero e proprio esorcismo con chiare finalità terapeutiche per la cura dei cavalli sembra costituire la formula che segue poco oltre. Per prima cosa fai il segno della croce 3 volte a te e all'animale una sola volta, e di 4 Padre Nostro in onore di Monsignor San Giorgio. Poi fai il segno della croce per 3 volte. Questo per me ha il valore di cura per i cavalli. La pace di Gesù Cristo a Madonna Santa Maria e ogni persona che deve dedicarsi alla veglia in onore di Monsignor Sant'Eligio. La dottoressa Cerrini afferma apertamente che queste note sono la prova che nell'ordine dei Templari, proprio perché composto quasi totalmente da laici, erano ampiamente diffuse forme di religiosità magico-popolare. Qui risulta oltremodo interessante l'invocazione a San Giorgio, santo a cavallo, da loro particolarmente venerato proprio in funzione di questo suo attributo, che ne faceva l'ideale intercessore per la cura dei destrieri templari. L'uso di queste pratiche da parte dei cavalieri rossocrociati non sembra in effetti essere stato affatto raro tra loro. Ciò infatti trova conferma in un trattato medico del 1368, scritto dal francese Guy de Chauliac. L'opera, sebbene redatta oltre 50 anni dopo la fine dei Cavalieri Rossocrociati, rende noto che usassero curare le proprie ferite proprio attraverso scongiuri e pozioni, partendo dalla profonda convinzione che Dio avesse riposto il proprio potere in 3 soli elementi: nelle parole, nelle erbe e nelle pietre. Ad ogni modo, come fa notare la storica Barbara Frale, il contesto culturale e storico in cui vissero i Templari giustifica ampiamente l'uso di formule magiche,
In altri termini, non siamo di fronte ad una ritualità di esclusiva pertinenza dei Templari, bensì ad un modus operandi molto diffuso nella società dell'epoca. La storica, infatti, cita lo studioso Giovanni Amatuccio, scopritore di un ricettario citano in cui compare una formula per curare la febbre, che risulta essere molto simile a quella che abbiamo poc'anzi letto, ma che non aveva assolutamente alcuna connessione con i Templari. Lo studio dei Re gli statuti dell'Ordine dei Templari, ha consentito alla storica Barbara Frale di scoprire un rito liturgico davvero particolare, che per la sua tipicità rappresenta un elemento antropologico di grande interesse. Esso si riferisce alla ritualità del Giovedì Santo, momento dell'anno davvero speciale per la cristianità, ed in cui la Chiesa orientale consacra l'altare del nuovo edificio ecclesiale. Ma leggiamo direttamente dagli statuti templari cosa viene prescritto. Il Giovedì Santo, prima di compieta, cioè l'ultima ora canonica che chiude la giornata liturgica, il sacerdote o il chierico leggerà nella Domus Templare il brano del Vangelo prescritto dalla casa per l'occasione, ma senza annunciarne il titolo. E se lo desidera potrà leggerlo da seduto, ma dovrà indossare i paramenti sacri. I fratelli sergenti porteranno vino per i fratelli cavalieri e i fratelli lo berranno se lo desiderano. E quando avranno bevuto, il celebrante terminerà la lettura del Vangelo. Dopodiché i fratelli, il celebrante e il chierico si recheranno insieme in chiesa. Quindi il sacerdote e il chierico laveranno l'altare e lo aspergeranno di vino e di acqua. E tutti i fratelli si avvicineranno all'altare in preghiera e lo bacieranno, secondo l'usanza della casa, accogliendo sulle labbra qualche goccia di vino annacquato versatovi dai celebranti e lo berranno. E dopo che tutti i fratelli avranno preso parte al rito, si darà inizio a cantare con pietà. L'atto di bere il liquido con cui è stato lavato l'altare costituisce un unicum nel panorama monastico e cavalleresco. Esso però trova possibile addentellati, come fa notare la Cerrini, che menziona una ricerca dello storico Pierre Vincent Claverie, con pratiche liturgiche seguite a Soissons, Francia, nel XII secolo. Peraltro la studiosa segnala che anche in un documento del 1367 della chiesa di Limassol, isola di Cipro, si trova descritta questa stessa cerimonia. La storica, alla luce di quest'ultimo dato, formula una più che plausibile ipotesi interpretativa sulle ragioni legate all'adozione del rito da parte dei Templari. In sintesi sostiene che dopo la capitolazione di Acri del 1291 ed il conseguente trasferimento dei Templari a Cipro, questi ultimi abbiano semplicemente importato in Europa la liturgia orientale. Il rito, inoltre, evidenziava in sé lo speciale culto per la passione di Cristo che caratterizzava l'ordine dei Templari, i quali, ispirandosi alla Imitatio Christi, cercavano così di ricostruire l'ultima cena. Essi probabilmente ricevevano la comunione attraverso l'assunzione del solo vino, mediante una pratica di straordinaria efficacia simbolica, derivante della più assoluta fede nel processo di transustanziazione del vino in sangue di Cristo. Barbara Frale, dal canto suo, ipotizza invece che tale pratica possa essere stata mutuata dalle tradizioni religiose popolari di Gerusalemme e che abbia addirittura origini paleocristiane. Il nostro viaggio nei riti segreti nella magia templare, per ora, finisce qui. Ringraziandovi per l'attenzione, vi ricordiamo che se il video vi è piaciuto, un vostro like è davvero gradito e che iscrivendovi al canale lo aiuterete a crescere.